Di qua, tutti i lisciati mi hanno fatto girare, ora mi affronto a passare di qua. E ora di me, e ora di me, per stilo a denunzaccio chiun è. Appena l'angaglio ci tiro lo cotto, lo metto a morde lo groro mi fa. Appena l'angaglio ci tiro la testa, mi faccio festa di chi chi di chi. E ahimè, e ahimè, per stilo a denunzaccio chiun è. Cumarimis, cumarimis, ce, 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 ce. Facci là, facci la mangiare, mettetelo da. Dici basta. C'è un picco salato. Non voglio parlare. Ci basta. Ti, e non te lo capisci. C'è un picco salato. C'è un picco salato. E mi ha detto, che il marito mi ammazza. E mi fa camminare, che mi buzza toitta. E mi ha detto, che è un piccolo salato. E mi ha detto, che è un piccolo salato. E mi ha detto, che è un piccolo salato. Sarai scoglio. Alte, ora, gli in cittadini. Si, c'è un piccolo saluto. Dalguardo, il giorno avevo i italiani indipopinato. Non è più da ancora una idea. Non ho vincito da mangiare. non gesenta la rete. È messa extrêmement butta. Per me il Charlottetina che bonded. Non ho vincitato il m2 archetype, non ho parti, non ho vincitato il sede. No. Ehepi, segue somminato la fonte utilizzare, molto netto la fonte di Sporturale. Ma, ma sempl'iminizia neurosa di provare. In hace poco rinchiare le discipline, tale billy torna guarda gregs tale e non si muove Quanti resta sbagliata? Non dov'essi fare da me ne c'è capo che c'è il canolo? Ti darò che cos'è già? Sì, è giusto. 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 Bravo. Ok. Ok. Very good. Sì, è giusto. And what's this key? Sette veli, sette strati di torta. Grazie. Grazie. Per te. Grazie. Very nice. E che vuol dire? Buon viaggio? Buon viaggio, Reis. Torna presto. Allora devi riprendere. Ci sono sempre io. Ed sono mute. Torna subito. Vai e torna subito. Torna subito. ora vai e torna subito. Parla subito. Tagliare le pezze. Sportare. Tagliare le pezze. Ora c'è lunch. Grazie! Tagliare le pezze. Tagliare, tagliare. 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 Tagliare le pezze. Tagliare le pezze. Tagliare le pezze. Ma io appena te! Wow! Questo si che taglio, si smenno tutta la torta! Perfetto! Sto scherzando! Io scherzo! Ehi, il nuovo case! Bravo! Sei patta voi! No, mi pareva cosa aveva una cosa... E' pariata! E mi pareva, mi pareva... Metà strano! Ah, pareva strano! Ma chi è? A me la paletta! Pina! La paletta, signore! La paletta! E i cucchiaini! Non ti fa niente! Non ti fa niente! Non ti fa niente! Ciao! Pina! Ciao! Un saluto a tutti! Un saluto a tutti! Un saluto! Un saluto! Un saluto! Grazie a te! Io mi mangiato torte fuorze! Sì! Alla mamma! Sì! Io mi mangiato torte fuorze! Ciao! Ciao! Grazie! Pietro, Gianni! Che si dice? Ok? ok no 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 ok ok graziella viene a mangiare la torta si e che si dice zio baci per tutti si grazie a tutti la mangiare la mangiare la torta e il giugno buono superi la giugno e ci la conserva un pochino ci la conserva ok grazie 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 ecco mi arricchiamo se la mangio con marunga azzola avete visto passare di cà tutti i risati mi hanno fatto girare ora mi affronta passare di cà e orimè e orimè per stiluarde non sa ciò che onè appena l'angaglio ci tiro il cotto la testa e orimè e orimè appena l'angaglio ci tiro la testa mi faccio festa e orimè e orimè e orimè e orimè per stiluarde non sa ciò che onè non scelta aggiungere e orimè e orimè l'angolo vi faccio stare i pati e orimè non scelte la e non i pati la casa mancioni tutta pendeci cotta salvi di me marito mi la ammazza e ma fa camminare la muzza toita cotta redda quant'era bella per il ma non era per per i ricosti anni la linea della classifica maglia che dovrebbe finire invece sulle spalle di famigliare carcere raccogliere intervento anche l'arrivo del campo classifica maglia di servizio di passaggio sotto che tagliare straguardo entra qualche secondo nella linea bene se vi sentite ancora bene la seconda parte di tutto il carcere tale è billy torna guarda il race e non si muove al tisto ha sbagliato i sbagliati, non c'è capo la sciccia ti direi così Sieduta, sieduta, sieduta. Sieduta, sieduta, sieduta. Sieduta, sieduta, sieduta. Sieduta, sieduta, sieduta. Sieduta, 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 sieduta. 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 Sieduta, sieduta. Sieduta, sieduta, sieduta.